Questa ragazza qui mi ha fatto la sentenza più bella Perché siamo all'epoca, siamo una rataia Partiamo alla bimba al parco Ma l'ha messo a sentire male, ho il cuore che mi scalpita Guardate Vabbè, dopo una piccola disavventura che non stiamo qui a spiegarvi Siamo finalmente dentro l'epoca Ho avuto un piccolo croll emotivo ragazzi È un marocco Ho sinceramente avuto un croll emotivo E adesso andiamo a farci un giro Italia Arrivo Abbiamo visto Disney Springs e c'è veramente cambiato da cominciare Un sacco di cose Vabbè, mozilla Però l'abbiamo proprio cambiato Viva l'America Ciao a me Ciao America Siamo a Disney Springs Questo è il posto dove lavorerò io La panza al forno C'è un figo così che sta per la via Che saluta E niente Ci siamo, ci siamo Loro che parlano Questo è Edison, quello nuovo E' un figo così che sta per la via E' un figo così che sta per la prima visita No E' un figo così E' un figo così E' un figo così Siamo in Mexico Siamo in Mexico, veramente Sì Siamo in Mexico Siamo in Mexico Siamo in Mexico Siamo entrati al Magic Kingdom, oddio, stare qua dopo quattro anni, ragazzi! Siamo arrivati a vedere quella cagatina di Parigi, adesso vedrò, poi hanno costruito delle torri che non avevo visto, quindi, oh mio Dio, sto per rivederlo, sto per rivederlo, mamma che gigante! Siamo arrivati a vedere la cagatina di Parigi! Siamo mangiati un po' di schifezze americane, perché alle 8 vedrò per la prima volta i nuovi fuochi, quelli di... che si chiama? Happy wishes, Maya, happily ever after, una cosa del genere! Siamo arrivati a vedere! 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 Dove vai a uccidere qualcuno? Dipende, se non vinco la corsa, sì. Se la vinco... Tutto ciò perché... Da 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 Questa è bello, spettacolo Guarda un po' Musica Anitta Saetta McQueen Nooo Va pianissimo Ma che cazzo è questa? Ma che cazzo è questa? Ma che cazzo di volante? Sì Ma che cazzo di volante cazzo questa? Ma che cazzo di volante cazzo così? Ma che cazzo di volante cazzo? Ma che cazzo di volante cazzo quindi? Ma che cazzo di volante cazzo? Ma perché poi le ruote ti bloccano? No, mannaggia, ci siamo persi l'incenso No, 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 siamo persi di cerco E' una sera messa di preparare Ma che cazzo di volante? Beh ce , sei scherzo Sì, ma non gira Una buccia Un pezzo di Milano Un incesto è già troppo in secolo Stiamo qua trattando per i fuaghi Aiutate Vincenzo Però penso che stavolta me li voglio godere Non ce la faccio, troppi ricordi Senza social media Perché è la prima volta che li vedo anch'io Ma che bella la foto così Guarda come esce bella la foto Il ciò che ci sta a spiegare C'è l'idea? Ma che? C'è l'idea? Every choice we make helps us find our own way Every wish I'd be put into motion Dibbing in with our hearts by the band Wow! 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 Vabbè ragazzi mi dico solo che stiamo tutti a piazza come tre scemi! Bellissimi! Cioè secondo me prima di morire devi fare una cosa del genere No! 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 No!